Il 16 ottobre del 2025 è successo qualcosa alla Camera dei Deputati che non si era mai visto. Mondo delle imprese italiane ed africane, alti rappresentanti delle istituzioni italiane ed africane, rappresentanti di governi italiani ed africani e quindi alto rappresentanti di presidenti, capi di Stato italiani ed africani, corpo diplomatico. Tutte e tutti riuniti insieme in un unico luogo con un unico obiettivo. Non per parlare di immigrazione come emergenza, ma per parlare di opportunità attraverso investimenti concreti. Formazione, infrastrutture, sanità, scuola, agroalimentare sono alcuni dei settori dove i paesi africani insieme all'Italia possono crescere assieme, perché il diritto di scegliere se restare, migrare o rientrare non è mera solidarietà, ma è investimento. Quando investi dove c'è energia, crei lavoro e crei futuro e nessuno è più costretto a partire. Quindi il 16 ottobre non è stato solo un convegno, ma è stato l'inizio di un percorso concreto.